Grazie a tutti. Partenza, via! Salita, discesa! Salita, discesa! Salita, discesa! Salta! Schiva! Salta! Schiva! In punta di piedi! Sudore! Tennis! Basket! Tiro libero! Karate! Colpisci! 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 No! Starnuto! Salute! Colpisci! Ti sei fatto male? Non piangere! Corri! Corda! Corri! Corda! Corri! Palleggi! Corri! Palleggi! Tiro uno! Tiro due! Tiro tre! Go! Bravo! Passa al livello due! Gli atleti scendono in campo per la gara! Pronti per le posizioni di riscaldamento! Gonfia muscoli! Sgranchia ossa! Strezza braccia! Sciogli gambe! Pronti! Partenza! Via! Salita! Discesa! Salita! Discesa! Salita! Discesa! Salta! Schiva! Salta! Schiva! In punta di piedi! Sudore! Tennis! Basquet! Tiro libero! Karate! Colpisci! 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 No! Starnuto! Salute! Colpisci! Ti sei fatto male? Non piangere! Corri! Corda! Corri! Corda! Corri! Palleggi! Corri! Palleggi! Palleggi! Tiro uno! Tiro due! Tiro tre! Goal! Bravissimo! Passa al livello tre! Gli atleti scendono in campo per la gara! Pronti per le posizioni di riscaldamento! Gonfia muscoli! Sgranchia ossa! Streccia braccia! Sciogli gambe! Pronti! Partenza! Via! Salita! Salita! Discesa! Salita! Discesa! Salita! Discesa! Salta! Schiva! Salta! Schiva! Impunta di piedi! Sudore! Tennis! Basket! Tiro libero! Karate! Colpisci! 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 No! Scarluto! Salute! Colpisci! Ti sei fatto male? Non piangere! Corri! Corda! Corri! Corda! Corri! Palleggi! Corri! Palleggi! Tiro uno! Tiro due! Tiro tre! Go! Sei un vero campione! Game over!